Buonasera, va ammissione al passivo, liquidazione banche venete, Popolare di Vicenza, Veneto Banca, stanno arrivando migliaia di comunicazioni per chi ha fatto richiesta di insinuazione al passivo nelle due liquidazioni. Cosa fare? Breve video, veloce, ve lo spiego immediatamente. La comunicazione tipo che vi arriva è questa, eccola qua, cancellato ovviamente i nomi. Liquidazione quanto amministrativa, numero, ok, Banca Popolare di Vicenza o Veneto Banca vi fanno una serie di comunicazioni. Poi a un certo punto qui nella domanda c'è scritto domanda, credito e qui vi dicono, ok, cosa è stato ammesso e cosa è stato escluso. Bene, allora, cosa dovete fare? Innanzitutto guardare se siete stati ammessi o esclusi, o come questa domanda, una parte ammessi e per una parte esclusi. Allora, per gli ammessi non dovete fare nulla, questa è solo una comunicazione conoscitiva, vi arriverà un'ulteriore comunicazione dalla liquidazione per capire di questa ammissione di quel credito cosa vi verrà dato alla chiusura di tutto. È per questo che diventa importante l'attività che noi stiamo facendo come associazione da mesi ormai, cioè la verifica degli attivi che sono stati liquidati. Perché? Perché i commissari delle liquidazioni stanno dicendo che c'è poca polpa, noi ci siamo accorti, soprattutto nelle liquidazioni di Veneto Banca, che insomma qualche dismissione, qualche vendita è stata fatta secondo noi in maniera non appropriata e così da non valorizzare abbastanza le partecipazioni. Per questo motivo abbiamo fatto degli esposti di verifica alla Procura di Treviso e stiamo verificando. Lì nasce l'importanza di questa attività, perché se da lì vengono fuori dei soldi, ecco che chi è stato ammesso al credito può vedersi degli altri soldi accreditati sulla base di quello che è stato ammesso come credito. Per chi invece ha avuto il credito non ammesso, può fare ricorso, deve farlo con un avvocato pagando contributo unificato, credo entro 15 giorni. Noi al momento, visto la discussione che abbiamo in corso con le due liquidazioni e il fatto che comunque stiano facendo fatica a recuperare ulteriori denari, sconsigliamo di fare opposizione, anche perché il costo è abbastanza elevato e dipende dall'importo del credito. Dovete valutarlo secondo vostre disponibilità o anche questioni di principio. Insomma, uno può decidere, contributo unificato è qualche migliaio di euro e poi c'è l'avvocato da interrogare. Quindi chi volesse fare ricorso ce lo comunichi, noi come sapete collaboriamo con qualche studio, vi possiamo far sapere qualche costo, sappiate che è nell'ordine di qualche migliaio di euro, quindi valutate bene se farlo o non farlo. Se per una questione puramente meramente economica noi lo consigliamo, se per una questione di principio noi ci siamo. Per gli insinuati, ribadisco, è importante invece, okay, che ci appoggino, che sostengano, che vogliono anche loro chiarezza nella battaglia che stiamo facendo sulla chiarezza delle liquidazioni e delle dismissioni che sono state fatte dalle due LCA. Questo è quanto vi dovevo, questi sono i nostri numeri, i nostri contatti, questi sono sempre le nostre facce. Mi raccomando, seguiteci, anche perché nelle prossime ore ci saranno notizie per quanto riguarda processo crack, BPV, processo Zonin. Andiamo giù a Roma domani. Buona serata a tutti.